Ciao a tutti, io sono oggi Luca. In questa lezione andremo a vedere come poter convertire una stringa in maiuscolo. Definiamo una variabile $STR e assegniamo una stringa come poter convertire in maiuscolo. PHP mette a disposizione la funzione $STR to upper. Facciamo un'eco, salviamo e aggiorniamo. Vediamo che la nostra stringa è tutta in maiuscolo, però facciamo quest'altro esempio. Aggiorniamo, vediamo che abbiamo la e accentata ancora in minuscolo. Come possiamo fare per avere anche la e accentata in maiuscolo? Possiamo utilizzare la funzione mb-str-to-upper indicando come primo parametro la stringa e come secondo parametro indichiamo il charset UTF-8. Conviene sempre indicarlo in questo caso. Salviamo e aggiorniamo. Infatti adesso abbiamo anche la e in maiuscolo. Proviamo a convertire invece una stringa in minuscolo. Facciamo un'eco di $STR to lower della stringa. Salviamo. e abbiamo la stringa tutto in minuscolo. Però vediamo un altro esempio. Prendiamo questa e e la mettiamo qui alla fine. Vediamo cosa abbiamo. Abbiamo la e ancora in maiuscolo. Come possiamo fare? utilizziamo anche in questo caso la funzione mb-str-to-lower e come secondo parametro il charset UTF-8. Adesso l'hai accentata e in minuscolo. Per questa lezione è tutto. Ci vediamo alla prossima.